tutta la contrada chiamava la masseria quella che era la fattoria di luca non se ne conosceva il motivo ma di certo i contadini davano alla parola masseria un senso di chiarezza e di vastità in quanto quella fattoria era di certo la più grande la più ricca e bene ordinata di tutta la zona l'immensa aia circondata da cinque file di bellissimi alberi che tenevano al riparo dal furioso vento della pianura i melitozzi e delicati racchiudevano i lunghi fabbricati col tetto a tegole per conservare la biada e il frumento delle belle stalle in pietra una scuderia per 30 cavalli e una casa d'abitazione in mattoni rossi che aveva tutta l'apparenza d'una villa i retamai erano ben tenuti i cani da guardia avevano i loro canili e una moltitudine di polli zampettava sull'erba folta a mezzodì 15 persone fra padroni garzoni e serve si vedevano alla lunga tavola della cucina su cui una gran zuppiera di ceramica a fiori azzurri stava fumando la minestra le bestie cavalli vacche maiali e pecore erano grasse ben tenute e ben pulite e padron lucà uno maccione con un po di pancetta faceva le sue ispezioni tre volte al dì vigilando su tutto e pensando a tutto in fondo alla scuderia era tenuto per compassione un vecchissimo cavallo bianco che la padrona voleva mantenere in vita sino alla fine dei suoi giorni perché lo aveva allevato e tenuto lei e le ricordava tante cose un ragazzotto di 15 anni che si chiamava isidore di val e che lo chiamavano familiarmente zidore si occupava dell'animale gli dava d'inverno la razione d'avena e fieno d'estate andava quattro volte al giorno a spostarlo da dove era legato perché trovasse erba fresca in abbondanza il cavallo quasi paralitico riusciva a fatica a sollevare le zampe pesanti ingrossate ai ginocchi e rigonfie sopra gli zoccoli il suo mantello che nessuno strigliava più sembrava fatto da capelli bianchi e le lunghissime ciglia conferivano ai suoi occhi un'espressione sempre triste zidore quando lo portava a pascolare era costretto a tirare la corda tanto lento era l'animale a muoversi il ragazzo curvo e ansimante imprecava e si infuriava di dover accudire quel vecchio ronzino quelli della fattoria vedendo la rabbia dello stagliere contro cocò gli si divertivano e per farlo arrabbiare ancora di più gli parlavano in continuazione del suo cavallo i compagni lo potevano e in paese adesso lo chiamavano cocò zidore il ragazzo era esasperato e aveva voglia di vendicarsi contro il cavallo era magro secco secco con le gambe lunghe sudicio rosso di pelo e di capelli fitti e irti sembrava stupido balbettava quando si esprimeva e sempre a malapena come se le idee non potessero formarsi nella sua ottusa anima di bruto era già parecchio tempo che si stupiva del fatto che ancora tenessero cocò e si irritava vedendo sciupare quella roba per quella bestia inutile se non poteva più lavorare gli sembrava ingiusto dargli da mangiare gli faceva rabbia veder sprecare la vena l'avena che costava tanto per quel ronzino paralizzato succedeva persino che nonostante le disposizioni date da padron lucà zidore risparmiasse sul nutrimento del cavallo dandogli solamente la metà della razione d'avena e facendo economia di strame e di fieno nella confusione del suo cervello infantile intanto aumentava l'odio un odio da contadino avido da contadino subdolo feroce brutale vigliacco quando tornò l'estate dovete ricominciare a spostare la bestia sul prato era lontano lo stagliere ogni volta più furioso andava tra le messi con passo grave mentre i lavoratori dei campi gli strillavano per prenderlo in giro esidor tanti saluti a cocò lui non rispondeva ma passando accanto a una siepe ne staccava un ramo e dopo aver spostato i finimenti del vecchio cavallo prima lasciava che si rimettesse al pascolo e poi avvicinandosi a tradimento lo frustava sui garetti la bestia cercava di scappare di scalciare di evitare le frustate e girava in tondo tendendo la corda come se fosse stata in una pista e il ragazzotto continuava a frustare con rabbia correva canito dietro all'animale coi denti serrati dall'ira poi andava via silenziosamente senza volgersi indietro il cavallo lo guardava allontanarsi coi suoi vecchi occhi le costole sporgenti sfiatato dalla corsa aspettava a chinare sull'erba la testa bianca e osciuta che fosse sparito il camiciotto turchino di zidor poiché le notti erano calde cocò veniva lasciato a dormire all'aperto sul margine del torrentello dietro il bosco e soltanto zidor andava lì si divertiva anche a tirar gli sassi si sedeva su una proda una decina di passi e ci restava per una mezz'ora scagliando ogni tanto una pietra tagliente addosso al ronzino che restava immobile e legato di fronte al suo nemico senza togliergli gli occhi di dosso e senza tentare di rimettersi a pascolare sin che quello non fosse andato via fisso come un chiodo rimaneva sempre un pensiero nella testa dello stagliere perché dar da mangiare a un cavallo che non è più buono a nulla mi sembrava che quella carcassa miseranda rubasse il cibo agli altri rubasse la proprietà degli uomini il bene di dio rubasse anche a lui zidor che lavorava un po per giorno lo stagliere cominciò a limitare la striscia di pascolo che concedeva alla bestia spostando il piolo a cui era legata la corda l'animale non mangiava dimagriva deperiva troppo fiacco per aver la forza di strappare la corda allungava la testa verso l'erba folta alta e lustra tanto vicina da sentirne l'odore senza riuscire ad arrivarci una mattina a zidor venne l'idea di non spostare più cocò era arci stufo di dover fare tanta strada per colpa di quella carcassa ci andò ugualmente per gustarsi il sapore della vendetta in cui età la bestia lo fissava quel giorno non la frustò le girava attorno con le mani in tasca fece finta di cambiarle posto ma rimise il piolo nello stesso buco e se ne andò via tutto contento per l'idea che aveva avuto vedendolo allontanarsi il cavallo nitri per richiamarlo ma lo stagliere si mise a correre lasciandolo completamente solo nella valletta legato stretto e senza un filo d'erba a portata dei denti affamato tentava ad arrivare all'erba grassa che riusciva a sfiorare con la punta delle froge si rimise in ginocchio tese il collo protendendo le grosse labbra bavose tutto inutile per tutta la giornata il vecchio animale esaurì le forze in tentativi faticosi e terribili era divorato dalla fame resa ancora più lancinante dalla vista di tutto quel verde che si stendeva a perdita d'occhio per tutta la giornata lo stagliere non si fece rivedere e gironzolò per i boschi a caccia di nidi ricomparve l'indomani cocò sfinito si era sdraiato riuscì a tirarsi su quando vide il ragazzo nella speranza che finalmente gli cambiasse il posto ma il contadino otto non degnò neanche di uno sguardo il paletto conficcato nell'erba si avvicinò guardò la bestia le scagliò sul muso una zolla di terra che si sbriciolò sul pelame bianco che se ne andò fischiettando il cavallo rimase ritto sinché poteva vederlo poi rendendosi conto che ogni suo sforzo per raggiungere l'erba sarebbe stato inutile si stese nuovamente su un fianco e chiuse gli occhi il giorno successivo di dor non ci andò quando l'indomani si avvicinò al corpo di cocò sempre sdraiato a terra si accorse che era morto rimase a guardarlo soddisfatto di quel che aveva fatto e nello stesso tempo stupito che tutto fosse terminato così rapidamente lo toccò col piede gli sollevò una zampa la lasciò cadere gli si sedette sopra e rimase così senza pensare a niente intento a guardare quell'erba verde tornò alla fattoria ma non disse niente perché voleva ancora andarsene a girovagare nelle ore in cui di solito andava a spostare il cavallo andò a rivederlo il giorno dopo al suo arrivo dei corvi si alzarono in volo un brulichio di mosche ronzava sulla carogna e tutti intorno quando tornò disse della morte la bestia era tanto vecchia che nessuno se ne stupì il padrone disse a due gazzoni prendete i badili e scavate una buca dove sta adesso gli uomini seppellirono il cavallo proprio dove era morto di fame e l'erba spuntò rigogliosa verde e folta nutrita da quel povero corpo